Eccoli i tre predoni delle Griff, ripresi dalle telecamere della polizia nel campeggio dove sono stati arrestati. Sono tre servi specializzati in assalti e spaccate a negozi delle grandi firme in tutto il Veneto. I tre ladri sfruttavano il fatto di essere incensurati e di non essere conosciuti in Italia. Alle loro spalle i giubbotti della Woolrich e di altre Griff rubati pochi giorni fa nella Marca. Il 9 di dicembre un furto a Preganziola, a Treviso, presso lo Stock Fashion, e lì hanno portato via 360 giubbotti invernali. Gran parte della refurtiva era già pronta a lasciare il paese. I tre infatti si appoggiavano ad altri malviventi per riuscire a piazzare i capi di abbigliamento. In meno di 24 ore avevano già trovato il corriere che gli avrebbe consegnato la merce all'estero. Una buona parte di questi giubbotti erano stati dati a un camionista serbo che li stava portando in Serbia il giorno dopo. Noi abbiamo fatto fermare alla frontiera il camionista serbo, il quale è stato chiaramente controllato. Tutti i giubbotti sono stati sequestrati e recuperati. I tre ladri sono i responsabili anche della spaccata alla Moncler di Padova e di un altro colpo in un outlet di Rovigo, ed erano già pronti ad altri colpi per poi stoccare la merce rubata nella loro base operativa in un camping di Marghera. La banda aveva tentato e messo a segno 2 assalti in un outlet di Tre Baseleghe, ma entrambi erano stati sventati dalla polizia. Ora i tre servi si trovano in carcere a Venezia.